Nascota tra montanhe della Lombardia, em um pequeno villaggio vicino ao Lago de Como, sorge uma dimora à volta do mistério e della paura, la Villa de Vecchi. Da oltre um século que esta vila abandonada ao centro de legenda inquietante, la conte de fantasma e fenomeno inexplicabile. Ma casa si nasconde davvero dentro le sue mura. La villa fu costruita nella metà di 800 per il conte Felice de Vichy, un uomo culto, avventuroso e fascinato dalle culture orientali. La residência doveva essere um símbolo de prestígio e riqueza. Circundata da botte e montanhe, sobrava um lugar perfeito por uma vida tranquila. Ma il destino aveva altri piani. Secondo la leggenda più famosa, un giorno il conte tornò a casa trova la moglie assassinata e la figlia scomparsa. Disfruta dal dolore e capace di superare la tragedia, se dice che sia tutta la vita poco tempo dopo. Não esistono prove storiche certe che confermino che esta storia mal raccontou-se a diffuso nel tempo, transformando la villa em uno dei luoghi più inquietanti d'Italia. Com a passagem degli anni, la villa fu abbandonata. Da allora numerosi visitori hanno raccontato di aver udito pianoforte suonare da soli durante la notte, passi provenire dal corridor, volti strane ombre moversi dentro della finestra. Alcune sostengono persino di aver visto l'apparizione di una bambina vestita di bianco aggiustarsi nella stanza in rovina. Realtà o suggestione? Nessuno lo sa con certezza. Negli umidissimi investigatori del paranormale e appassionati di luoghi infestati hanno visitato la villa. Monte affermando di aver registrato rumori inspiegabili, variazioni improvvise della temperatura e presunte voci misteriose. Tuttavia, nessuna prova científica ha mai confermato la presenza di fenomeni soprannaturali. Oggi la Villa de Vinci rimane un edifício decadente ma affascinante. Lo sue stanze vuote, le parate consumate del tempo e il silenzio della montagna contribuiscono a creare un'atmosfera unica. Che sia davvero infestata o semplicemente vittima delle leggende popolari, continua di attrarre curiosi di tutto il mondo. Forse il vero fantasma della Villa da Vinci non è uno spirito, forse è il mistero stesso. O mistero che continuerà a vivere tra le sue mura, alimentato del tempo, della storia e della immaginazione di chi osa avvicinarsi. Tra le colline, il bosco e gli incivili della Toscana si intramanda da secoli la leggenda di una creatura tanto piccola quanto misteriosa. Uno spirito notturno capace di entrare nelle case senza essere visto. Un folletto dispettoso che ama confondere gli uomini e giocare con le loro paure. Il suo nome è Lencento. Quando il sole tramonta, nessuno può essere dove si nasconda.
Molto tempo fa, a un di un villaggio toscano, si stava un fritto bosco cigli abitanti evitavano dopo il tramonto. Le persone raccontavano di aver sentito risate provenienti dagli alberi. Qualcuno vedeva piccole ombre correre tra spogli. Altre dicevano di aver udito una voce sussurrare il proprio nome nel buio. Tutti attribuivano questo fenomeno all'incenso. Le descrizioni cambiavano da persona a persona. Alcuni le vedevano come un piccolo uomo con un capello rosso. Altri parlavano di una creatura con orecchie appuntite e occhi luminosi. Ma una cosa era certa, l'incenso era rapido come il vento. Comparabili por ti istante, por spariva senza lasciare traccia. Quando il villaggio addormentava e l'incenso iniziava il suo DC, nascondeva le chiavi, esportava gli attrezzi dei contadini, faceva candele condotte e piatte nella cucina, estasiava le corna del cavallo nelle stalle. Ao mattino gli abitanti trovose tutto sottosopra. Eppure nessuna porta era stata forzata, nessuna finestra era aperta. Una notte un giovane boscaiolo decise di scoprire la verità. A marca de una lanterna entrò nel bosco. Por ore non scadata nulla. Por udì una risata sottile e buffata. Voltou-se una piccola figura seduta sul ramo di una quercia. Gli occhi brillavano come due stelle. Il lancento lo stava observando. E o folheto saltou à terra, começou a correr e tangle abrir, e eu buscaiolo flor e seguir. Sempre più lontano, sempre più la profondità nel bosco, fingi se retrovò completamente perso. La criatura scopriu a rendere, pois comparvi nel nulla. Solo gli alba e o giovane riso e retrover la strada de casa. Do giorno non deboti per dell'esistenza del licetto. Dio, l'anziano del villaggio, nascove un segreto. Cosnevano un segreto. Dizevano che il centro non fosse realmente malvagio. Amava-lhe certi, ma respeitava la persona gentile. Por quesito la semana oggi tanto un peso de pane o una cistola de leite vicino la porta. Un piccolo dono por il folletto e lo cambio l'incenso protegeva la casa degli spiriti più oscuri. Conclusione. Ora oggi nelle campagne toscane qualche racconto di aver sentito una risata misteriosa mercoledì della notte. Qualcuno trova oggetti sposati senza ispirazione. Qualcuno vede una piccola ombra sparire dentro un albero. Forse è solo immaginazione, oppure l'incenso continua a vagare tra bloghi e villaggi, invisibili agli occhi degli uomini, aspettando il momento giusto per suo prossimo successo. Tras la antiga legenda de la Italia central, se tramanda la storia de una presenza misteriosa che appare nelle notti più buie.
Un'ombra inquieta che vaga lungo sentieri, campagne e strade deserte. Ci ambiente del villaggio la chiamano Lauro. Ci lo incontra difficilmente dimentica quell'esperienza, ma ci ha davvero io Lauro. Le storie raccontano-ci e o Lauro se manifesta dopo il tramonto, quando il silenzio avvolge le campane. Viandante solitarie respiroscono di aver percepito una presenza alle loro spalle. Passa lente, un respiro appena audibile, la sensazione di essere osservante. Quando si voltano però non vedono nessuno, eppure il senso di inquietudine rimane. Secondo la descrizione più diffusa, Yolara appare con una figura alta e scura, e il suo volto spesso nascosto dall'ombra. Alcuni raccontano di aver visto soltanto luce luminosa nel buio. Altri parlano di una sanguina che sembra di voce nella nebbia. Nessuna testemunanza identica a outra. E é o próprio questo che rende la leggenda ancora più misteriosa. Molte storie narrano che Laro abbia abitudine di atterrare viaggiatori lontano dalla strada sicura. Un rumore improvviso tangli alberi. Una voce lontana, una luz spiegabile nella notte, ci decide di seguirla, rischia di perdersi per ore tra campi e boschi. Quando finalmente ritrova la strada, spesso non riesca a spiegare cosa sia realmente accaduto. Per generazioni gli anziani hanno utilizzato la leggenda del lago per segnare prudenza, non allontanarsi da sole, non attraversare il bosco di notte, non seguire richiamo sconosciuti. Nel tempo, la figura del lago advertente è il simbolo del pericolo nascosto nell'oscurità. Um avvertimento transformato in leggenda. Ancora oggi, nella zona rurale italiana, qualcuno sostiene di aver vissuto incontri inspiegabili durante la notte, rumori senza origine, ombre fugaci, strane sensazioni di smarrimento. Per alcuni sono semplici coincidências, per altri il Lauro continua a percorrere silenziosamente le strade dimentiche. La leggenda sopravvivono perché parlano delle nostre paure più profonde. La paura del bollo le ignote del cielo ci nasconde appena oltre il confine della luce. E forse, mentre una strada deserta scompare nella nebbia della notte, il lago continua ad intendere del prosino viandame. Note: nel folclore italiano assistono numerose varianti locali. Il ladro não é uma figura legendária difusa e documentada como il bordello ou outra criatura regionale. Com o tempo, sono cambiare notavelmente de uma a outra.